Musica con il nostro Anagis! Yeah! E bregadon, bregadon? Now! Bregadon, ziketò? Now! Tutti insieme con la voce, bregadon, bregadon? Now! Issa Q, bregadon Issa! The King! Issa, metterlo lì in sagesso, metterlo lì! Che fai? Sono il suo collaboratore! Il ruffiano che non ce n'è nel mondo! Tutti insieme alla mamma! Il nostro Anagis che quest'estate ha fatto una tournée incredibile, ha fatto il giro del mondo, dove sei stato? Allora siamo stati a Baucina, Ficarazzi, Villa Abate, tutto il mondo abbiamo girato lì! Sono paesini in provincia di Palermo perché neanche li conoscono! No, però ci tenevo a dire una cosa che sono felicissimo del successo che ha avuto nonostante io venga dal ghetto! Appunto, infatti abbiamo saputo appunto questa cosa, questa notizia che i vigili urbani ti hanno fermato proprio perché vieni dal ghetto! No, perché chi tenevo inizia a rubare il cono capito? Bregaetone, bregaetone! Ahiii! Allora il nostro Huggins è che quest'anno oltre alla musica ha messo il ballo, ha messo la danza Mi sto specializzando in una danza che è la sbreaky dance No, break dance No, io sogno un sbreaketone, quindi facciamo una sbreaky dance Oh yeah E questa sera vediamo un passo tutti insieme e lo andiamo a imparare tutti insieme DJ se gentilmente gli sa cotoletta Vai, vai, vai in su, vai in su, tutte le vai in su Break it down Occhio al passo Ma che passo? Uppassiami a Roma No, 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 no Continuate a parlare sempre e so di palermo questo è un programma siciliano Numero 1 Numero 2 queste cose di Evo Cato di Mondizia, quest'anno non se ne fa No, non c'è problema perché io quest'anno non sono più un Cato di Mondizia, ci tengo a dirlo Anzi secchio di Mondizia perché in italiano non si capisce Ecco, e infatti quest'anno ho capito qual è la mia vera natura che questa la andiamo a vedere tutti insieme Pluff E' lo sciacquone Eh, sono un figli cacata, sogno The King The King E questa sera io ti nomino ma soprattutto il Tessico Tessico Tessico, che è un po' Che è un'idea, si è un po' Tessico tutto, bella cosa è Ma siamo al freestyle, che sei specializzato in freestyle Faccio le rime improvvisate Sì E quindi questa sera voglio improvvisare una rima con corda Corda Va bene, io ci provo, se il maestro prega a Dio con il signore d'aiuto a fare poi tra la base No, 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 no Sprega, perdonami, ma stasera tasse per oggetto Scusa Scusami E mi devo mettere la base io col telecomando Eh, ma io da un po' chi così fa Allora Isa col telecomando Isa Isa Vai con la base, mani su, mani su Mani su, forza Fate il sentimento, fate un amore E si battono Eh, eh, eh Ye, eh Occhio alla rima con corda Yeah, yeah Gino figlio di Piero Siamo qua, zitta e Ruggero Oh, yeah Si ci misero per farla appassare Ma il cuore se non si può raggiussare Yeah E poi la rima è pure bella, ma la parola corda dove sta? E ora va qui, dai, vai Ploffe E tu spazi, siete una coppia Sì Cesso e cacata Eccoli Ehm E fa una macca tavoloccia E se bella cos'è Ploffe Quando il bagno è pieno pieno Voi ve lo portate? Un camioncino cos'è Pi, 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 pi Schifo ragazzi Vogliamo fare una rima bella Una cosa che faccia capire che c'è stata una evoluzione Allora io ti sono venuto incontro quest'anno Perchè la seconda rima la farò sempre su temi che trattano il sociale Questa è la cosa fissi C'è lo capisse Pitbull E temi che accettano i sociali Romani ti puoi racciccare lo tavaggio Pitbull Lo capisco Pitbull Le rotole che ti chiami Pitbull La cantare si è sempre l'altra Capisse Questa è la parola Beneficenza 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 Vai con la musica Vai con la musica Vai Forza con la volta le mani Non ci abbandonate Bene in su Bene in su Bene in su Tutti insieme si battono il ritmo di musica pronti E E E E E Ye E Forza la rima con Beneficenza Ye Ye Gina figlia di Pina Va facendo con tutta che tina Va uscire pieno come il cocò Tant'è vero che se vici vuole a me la foie Che arriva la Beneficenza E Che ho Beneficenza che chissà Che baci in caro Forza la mia foie E Chissà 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 Chissà